Oh, che morbido, è nuovo? No, lavato con perlana Con ammorbidente, lo voglio? Che bei colori, è nuovo? No, lavato con perlana A mano in lavatrice, lo prendo Oh, è nuova? No, lavata con perlana A mano e in lavatrice Splendida e nuova? No, lavata con perlana Ma se è di cotone Sì, ma perlana non è solo perlana Perlana, a mano e in lavatrice Passaparola